Prova a liberare l'a sinistro, è chiuso, circondato a tre, che numero! E' rete, rete, un gol straordinario, una magia, un gol incredibile! La parata, miracolo, miracolo! Di calcio col destro, una meraviglia! Che cerca la battuta, col strappitoso! Incredibile! Tocca per lui! Rete, rete incredibile! Proprio lui! Rete, rete. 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 Autore dei sovrapposti